il titolo di questa bellissima cortometraggio? Non lo sai. Grazie. Glielo dici tu, Charlie, il titolo. Lorenzo. No, il titolo del cortometraggio. Non ce l'avete detto. Non ce l'avete mai detto il titolo. Certo che l'abbiamo detto. Prima cosa che abbiamo detto. Non ce l'hai mai detto. Sì. Non ce l'hai mai detto. Come si chiama l'applicazione? Oddio, Blood. Poi? Blood. Blood? Qualcosa che... Blood? Quella che sembra una pozione, là. Blood? Potion. Quasi? Potion. Il colore? Blood potion? Era verde Black, o green black. oppure green. purple era. O green o purple. Quindi? Come si chiama? Green purple. Ma che green pie? L'hai detto? Uno. Non dobbiamo chiarire proprio nulla. Se volete andare. Ma Dani, Non c'è da chiarire proprio nulla. Se. No, ho detto chiarire, infatti. 2, 1. Non dobbiamo chiarire proprio. ce la puoi fare! Neanche più cammina. 3, 2, 1. Ciao. Ciao. Cosa vuoi dire? Cosa vuoi fare? Nascondigliamo? No. Nascondigliamo. Nascondigliamo. Allora dici che hai in mente. Faremo un gesto che lasceremo un bel ricordino anche per domani. Allora levo volentieri le tende. Le tende. Non mi ricordo cosa è. Va a fare la faccia un po' cattiva. Un po' arrabbiata. Ok, chiudi gli occhi. Un po' arrabbiato. Hanno fatto dei male ai tuoi amici. Se solo ci fossi stato io lì con voi, li avrei presi al muro, maledetti. Non sono io. Ecco. Non è il rigatore. Aspetta, Ecco. come fai a arrabbiare? Vado in compiti di Gigi. Veramente? Se l'è proprio fatta sotto. Cavoli, dovevo esserci. Aveva solo da darmeli subito sto scemo. Ma no! Non è così. Sì. No! È il contrario. Esatto. Prima devi dire, aveva solo da darmi subito scemo. sono Cavoli, Simone. volevo Io esserci. sono dopo Simone. Sì. Ah, giusto, è il mio giorno preferito. E cosa devo Chi è? Chi tocca? io non mi ricordo più. Speriamo che sia caldo. Ah, già, è vero. Speriamo che sia caldo. No, chi se ne frega della verifica di scienza? Secondo me il giorno della parmigiana. Giusto, è il mio giorno preferito. Sì, però almeno speriamo che sia calda. E soprattutto che rivinterà. No, aspetta. Che riedere. No, perché ne sono riuscito a Va benissimo, Becchiamolo prima di scuola. Bella idea. Ragazzi, domani nessun niente. Era bello! Era perfetta! Simo, c'è Steve che... Simo, c'è Steve che ha usato... Perché? Simo, vieni, c'è Steve che ha usato... Oh, adesso non ho fatto niente, io. Ho detto il posato. Dammi i compiti. Che cosa devo dire? No. No. Ma che cosa devo dire? Domani. Non guardare in camera. Perché sei... Rifà. L'ora di ieri domani? Era quest'ora. Due, uno. L'ora di ieri domani? Silenzio. Devi dire due parole. No. Perché Perché gelato me? Uno. Parla! Sì, parla! Lo spero davvero, perché non si può continuare così. Ogni giorno è la stessa storia, si viene a scuola con terrore. Io mi sono rotto. No. Lo spero davvero, perché non si può andare avanti così. Scusate un secondo, ma non ci sarebbe la verifica di scienze a cui pensare? Ma chi se ne frega della verifica? Basta. 3, 2, 1. Bella battuta! 3, 2,
2, 1. Vabbè, dai, calma. È Fiorenzo il trascinatore del gruppo, si sa. Non sono mica tutti come me. 3, 2, 1. Vabbè, dai, calma. È Fiorenzo il trascinatore del gruppo, si sa. 3, 2, 1. Vabbè, dai, calma. È Fiorenzo il trascinatore del gruppo, si sa. Si sa. Fortuna lo so io lui. Si sa. Sono mica tutti come me. 2, 1. Sarà come dici tu. Vai, subito. 3, 2, 1. Sarà come dici tu, ma siamo noi quelli senza merendina. Merenda! 2, 1. Sarà come dici tu, ma siamo noi quelli senza merenda. Scegliene una e di quella. Sì, bella idea. No, la mia madre. Fai. Semplice, non me la ricordo più. 1. Semplice, a Firenze è rimasto solo Simone, giusto? Certo, facciamo aprire chi Simone. Oh, No, non forse. Ma certo, facciamo aprire chi è Simone. brava Fe. No, non me la ricordo, non me la ricordo. Fiorenzo è rimasto. Ah, ok. Fiorenzo gli è rimasto. Ok. 3, 2, 1. A Firenze. 1. Ah, ci volevo proprio. Oh, sta parmigiana è 1000 volte meglio del kebab. Oh, spieghiamoci. Ma ce la fai! Sta parmigiana è 1000 volte meglio del kebab. Ora. No, aspetta. Ma non posso dirla 1000 volte! 1. Oh no. Quegli altri le avrebbero detto tu. Ma perché? Oh no. Quegli altri dove Voglio una foto. Dai, facciamola così. Gli stacco un orecchio a morsi. Ci ho preso il telefono! Guarda, Simone. Lo fa velocemente. Disabile perché Non era lì, Era qui. 2. non Silenzio. 3. Dai, Simo! Ragazzi, ce la fate a stare zitti. 3, 2, 1. Calaboia. Ma dobbiamo dire sì! Questa è la dimostrazione che siete tra dei figli. No, ma io sapevo che dovevo dire sì, quello che non lo No, no, e beh certo, lui lo sapeva, è chiaro. Ma io lo sapevo, ma non sapevo. State zitti e dite sì, così No, poi ve ne allora, andate. quando lui dice uno, inizia a registrare dopo 4 secondi. È l'aiuto regista lui. Beh, non saluti. Lasciami stare. Perché? Che ho fatto? 3, 2, 1. Se quella Manlitin avrebbero. No, sbagliato, ho detto avevamo Manlitin. No, soprattutto avrebbero 2, 1, Se quella Manlitin avrebbero. 1. Se quella Manlitin avrebbero parlato con. Se quella Manlitin avrebbero parlato Non avesse 1. Parlo io. Noi siamo stati picchiati. Parlo io, siamo stati. 1. Se solo ci fossi stato anche io lì con voi, li avrei appesi tutti quanti al muro. Tranquilli, dai, adesso ne parliamo con la prof.